Cos'è che ti fa ridere a te? Sto vangadì Cos'è che ti fa ridere le situazioni? Gli albatross Ti fa ridere nulla? Il buio? Le sopracciglia? Smettila Sarà difficilissimo Il pugliese ti fa ridere? No Sono stato la coast che ho fatto la... Non è pugliese Però... Vabbè Poi si accaniscono contro i te pugliesi Scusa stai facendo delle avance No, delle avance Bocato che sta cercando di farmi ridere Cosa ti fa ridere? Cosa a me fa ridere molto tu? Mi farei io Sono crescito con le tue battute, lo sai Rido sempre tantissimo quando ti vedo La prima volta che ti ho visto Ho detto Caspita, questo non l'ho mai visto